Carenza nell'organico della Polizia Municipale e di improvvisazione nel garantire la sicurezza sul territorio. E l'allarme è lanciato dal capogruppo di Uniti per Albanella, Enzo Baggini. Nel mirino del leader dell'opposizione, le problematiche legate alla consistenza numerica del corpo di Polizia Locale e le criticità sul fronte ambientale, che richiederebbero un'azione incisiva da parte delle istituzioni. Per avere un corpo dei vigili urbani composto da due unità e tutte e due attualmente assenti, anche se per svariati motivi, comporta sicuramente un aggravio dei problemi di controllo del territorio, che vanno anche per il semplice controllo della sicurezza urbana, ma così come pure per il controllo ambientale. Abbiamo necessità di ripensare ad una riorganizzazione della sicurezza urbana e anche ovviamente dell'organico comunale. Si ha la possibilità, ad esempio, di poter integrare l'organico attraverso nuove assunzioni o il ricorso alle procedure di mobilità. L'attuale amministrazione sta mettendo in campo dei palliativi, che vanno dall'utilizzo dei cosiddetti vigili volontari all'utilizzo, ad esempio, di ex componenti delle forze armate in pensione. Si comprende facilmente come siano delle soluzioni di tampone che non possono rappresentare certamente la soluzione del problema. Sul fronte ambientale, invece, com'è la situazione? Sul fronte ambientale abbiamo soprattutto la denuncia di numerosi sversamenti nei corsi d'acqua, molti addirittura a monte rispetto al nostro territorio, ma anche lì abbiamo l'assoluta carenza di un controllo e quindi le verifiche necessarie. Le segnalazioni dei cittadini sono tante, in ogni caso. Le segnalazioni dei cittadini sono moltissime, grazie anche all'utilizzo più o meno diffuso dei social, e questo mi fa ben sperare, perché sicuramente c'è una sensibilità diffusa a questi problemi, che può essere anche la soluzione del problema stesso. Si potrebbero ad esempio utilizzare anche moderne tecnologie come delle banali app per segnalare ai servizi comunali di vigilanza situazioni critiche o di difficoltà.